Sappiamo che il Figlio di Dio è stato manifestato in questo mondo, apparve in questo mondo per distruggere le opere del Satana. E quale sia questa opera di Satana? Satana, come sappiamo, è il principe della morte. L'opera principale di Satana è di distruggere gli uomini, soggettare gli uomini alla morte. E in Dio non esiste la morte. In Dio non esiste le tenebre. Dio non può dare all'uomo la morte. Dio non può dare all'uomo ciò che non esiste in se stesso. Egli è luce, pura luce. Oggi gli uomini soffrono. Gli uomini sono soggetti alla morte perché sono stati ingannati da Satana. Sono sotto il yugo del Satana. Ma il Figlio di Dio è venuto per distruggere le opere di Satana e di tornarci, di riportarci a quel primo stato. Quale sia questo primo stato? Si vede questo in Genesi, nei primi capitoli di Genesi, quando Dio creò l'uomo nella sua immagine, sua somiglianza, e Dio ha dato all'uomo la possibilità di regnare, di dominare, di godere tutto ciò che è nel mondo. Perché tutto ciò che è nel mondo, gli animali, i principati, i poteri, tutti quanto sono stati soggetti a quell'uomo dal principio. E quell'uomo dal principio è colui che abita nell'Eden, il paradiso di Dio. Eden, un giardino fruttifero. Ovviamente stiamo parlando delle cose che sono state presentate a noi in capitolo 2 e 3 in simbologia. Perché il giardino di Eden parla di un stato purissimo di luce. È una coscienza, è un riame, è una dimensione dove si trova il Dio vivente. L'uomo è stato destinato a camminare in quella realtà, in quella dimensione, camminare nei cieli, in quel luogo benedetto. Alleluia! Questo è il paradiso. Il paradiso non è un luogo geografico, non è un posto dove gli uomini vanno quando muoiono. Non è un posto dove possiamo trovare geograficamente. Questi sono concetti spirituali. Dio è spirito, Dio è ovunque. Ma le abitazioni di Dio è un riame elevato. Ma gente hanno sempre sbagliato pensando di una realtà fisica, ma non lo è così. È importante di capire questi concetti. Alleluia. Il Signore è qua per riportarci a quelle dimensioni di Eden. Alleluia. Eden vuol dire piaceri. Piaceri. Alleluia. È tradotto piaceri. Questo è quella dimensione di delizi, paradiso, dove non esiste la paura, l'angoscia, la morte e tutto quanto. È una dimensione dove gli uomini vivono nel nome del Signore, vivono nella gloria del Signore. E sappiamo che in Lui
non esiste la morte, non esiste la paura. Se temiamo, se abbiamo l'angoscia, se tutte queste cose del mondo, la tribolazione del mondo, se abbiamo queste cose, è perché siamo assenti dalla realtà del regno di Dio. Alleluia, ma grazie oggi perché il Signore Gesù Cristo, chi è il secondo Adamo dal cielo, è qua per riportarci in Eden. Alleluia. In Adamo, il primo Adamo, quella della terra, eravamo tutti cacciati via da quel paradiso di Dio. Si è scritto che Adamo è stato tentato da Satana e ha mangiato da quell'albero proibito, o quell'albero proibito, quella chiamato l'albero del bene e del male. E mangiando da questo albero, Adamo si trovava nudo. E essendo trovato nudo, non poteva più rimanere nella presenza di Dio. Lui è stato cacciato fuori dalla presenza di Dio. Alleluia. Allora cosa significa queste cose? È importante di capire perché queste sono delle parole, allegoria. Perché non esiste un albero fisico nel qualche parte del mondo. Non esiste un luogo dove si trova un uomo nudo e una donna nudo. Non esiste un serpente intorno a un albero. E quel frutto proibito non è neanche una mela. Un mela. Questi sono concetti sbagliati. Stiamo parlando di concetti spirituali perché ciò che Adamo ha preso in quel giardino, ciò che Adamo ha mangiato rappresenta la sapienza di questa età e la conoscenza ingannatrice di questa età, di questo mondo qua giù. Sappiamo che questo mondo è governato da Satana, il principio dell'aria. Satana, chi non conosce le cose che appartengono a Dio, è un spirito che opera tramite la mente carnale dell'uomo. La mente carnale dell'uomo è Satana. Dobbiamo comprendere questi concetti. Satana non è un serpente nel qualche luogo, non è un uomo con un forchetto nel mano e una coda. Cancelliamo queste cose. Non esistono queste cose. Satana opera tramite la mente dell'uomo, la mente carnale. Come è scritto nel libro di Romani, la mente controllata dalla carne, quelli che sono guidati dalla mente carnale, muoiono. Alleluia. Ciò che significa che Adamo ha iniziato a cibare, a ricevere dalla sapienza di questa età, chi nega le cose che appartengono a Dio. È una sapienza carnale, una sapienza che conosce le cose materiali, le cose di questa età e basta, non è in grado di discernere le cose invisibili di Dio. E oggi il mondo continua a cibare su questo frutto proibito. E più mangia da questo frutto, più diventa assenti da quella realtà della nostra unione con il Padre. Perché mangiando da questo frutto
porta un tipo di separazione dall'uomo a Dio, porta un senso di nudità, un senso di colpe, un senso di indennità, un senso di essere peccatori. E il Padre sta tornando dal cielo oggi dicendo: ma chi ti ha mostrato nudo? Perché Dio ti ha creato perfetto, Dio ti ha creato a sua immagine, esattamente come Lui. Siete esseri perfetti, non esseri nudi, non esseri peccatori come pensiamo oggi. Siete già perfetti dalla vista di Dio. Ma finché cammina con la sapienza del Cristo età, chi giudica secondo la mente carnale non può comprendere questo mistero. Alleluia. Allora, cibando da questo albero, l'uomo è stato allontanato da quell'albero della vita. Chi è nel mezzo del giardino? Chi è nel paradiso? Alleluia. L'uomo ha ereditato la maledizione. Polvere se polvere tornerà, parla dello stato di decadenza, parla del modo in cui l'uomo ha perso il suo stato spirituale ed è diventato un uomo carnale della terra. È una discesa, alla mortalità, è una discesa nei morti. Alleluia. Ma oggi la tromba sta suonando, alleluia, mentre ascoltiamo la tromba dell'alfa e l'omega, e mentre ascoltiamo e seguiamo ciò che è scritto nel libro, c'è la possibilità di tornare nel paradiso, c'è la possibilità di tornare a regnare con Dio. Questo è la volontà di Dio per noi. Alleluia. Dio non è un piacere a Dio di vedere i suoi figli perisca nelle tenebre, perisca nella fossa. Per cui oggi è qua per scampare la nostra anima dalla fossa. Grazie al Signore. È una cosa meravigliosa. Alleluia. Leggiamo un messaggio, uno delle 7 trombe. Ricordi, queste 7 trombe sono un unico messaggio, l'Evangelo del Signore, portando un risveglio agli uomini di questa età. L'Evangelo è ciò che raduna gli uomini presso il Signore su Monte Sion. Alleluia, nel suo regno invisibile. Alleluia. Allora c'è un messaggio alla chiesa di Efeso, questo si vede in Apocalisse capitolo 2. Alleluia. Leggiamo veloci Apocalisse capitolo 2. Alleluia. All'angelo della chiesa in Efeso scriva queste cose, dice colui che tiene le 7 stelle nella sua destra e che cammina in mezzo alle 7 candelabri di oro. Alleluia. Io conosco le tue opere, la tua fatica e la tua costanza, e che non puoi sopportare i malvagi. E hai messo alla prova coloro che si dicono apostoli, ma non lo sono, e li hai trovato bugiardi. Tu hai sopportato e hai costanza, e per amore del mio nome tu sei affaticati senza staccati. Ricordati dunque da dove sei caduto. Ascoltate, ricordati dunque da dove sei caduto. Ravvediti e fa le opere di prima. Se no verrò presso da te e rimuoverò il tuo candelabro dal suo posto se non ti ravvedi. Alleluia. Tu ti dirai questo, chi odi le opere dei Nicoliti, chi odi anch'io. Chi hai orecchi, ascolti ciò che lo Spirito
dissi alla Chiesa: a chi vince io darò da mangiare dall'albero della vita, chi è in mezzo al paradiso di Dio. Alleluia. No, dobbiamo capire che questi sono promessi che accompagnano le trombe. Mentre serviamo, mentre ascoltiamo, obbediamo l'Evangelo, ci sono delle promesse molto preziose per noi. Mentre ascoltiamo abbiamo la possibilità di tornare. Questa è una promessa certa, la possibilità di tornare in Eden, la possibilità di tornare nel paradiso di Dio, la possibilità di mangiare di nuovo, che vuol dire avere comunione di nuovo nello spirito con l'albero della vita. Ma dobbiamo tornare al nostro primo amore. Dobbiamo ricordare il nostro primo stato. Ricordare da dove siamo caduti, da quell'altezza in Dio, da dove siamo caduti. Dobbiamo ricordare questo e tornare. Questa è la volontà di Dio per noi. Alleluia. Tornare a quel gloria perduto, tornare a quel primo stato, tornare al nostro primo amore che è il Cristo. Cristo è la nostra vera vita. Dobbiamo ritornare a cominciare di nuovo a amare il nome del Signore, camminare in quel nome, adorare quel nome, confessare quel nome. Questa è la volontà di Dio per noi. Cominciamo di nuovo a camminare secondo lo Spirito, non più secondo la corsia di questo mondo, cioè nella carne. Ritornare, ricordare il primo stato, tornare a quel primo amore. Il tuo primo amore è il Signore. E il Signore è lo Spirito. Lasciare perdere la vita di questa età. Alleluia. Cominciamo a camminare nello Spirito e possiamo ritrovare per esperienza. È una realtà. Io personalmente ho visto, il Signore mi ha dato la possibilità di vedere il paradiso di Dio. Ho camminato in quei reami, ho visto quelle dimensioni e oggi è alla portata di tutti gli uomini di questa età che hanno la capacità di ascoltare il Signore. Basta ascoltare e obbedire. È tutto gratuito. Alleluia. Dio vuole abolire quel senso di essere peccatori. Alleluia. Perché siamo lavati, resi perfetti con il sangue di Gesù. Non c'è più bisogno di colpa. Tu sei perfetto dinanzi a Dio. Basta di avvicinarlo con baldanza, con coraggio, sapendo che Egli ci ha amato eternamente. E il Signore non può mentire. Egli ti ha benedetto sin dal principio e Lui non può mentire. Alleluia. Basta risvegliare e ricevere da questa promessa. Alleluia. Oggi è il momento di tornare al paradiso. Questo è il tuo momento. Ascolta ciò che lo Spirito sta annunciando alla Chiesa oggi. Alleluia. Amen.